Allora Mi raccomando non mangiate meliare il giorno perché togliete me stesso di torno Mi raccomando Hashtag Pannocchia Questa l'hai già detto Pannocchia Esatto Hashtag Illuminati Stai diventando Illuminati Ragazzi hai scelto anche la parola di maggio Occhio eh Cosa? Hashtag Pannocchia Pannocchia Si Ma ora una domanda Ma come vi è venuto in mente il nome Illuminati? Perché siamo gente che tiene sempre la luce accesa E quindi siamo Illuminati Contribuiamo al movimento Ma bisogno Io sto testando la fisica di questo gioco Prendo a Sed rompone sound effect Si proprio Pa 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 Si si questo proprio Oh ecco li ecco li regà Venite Ruspa Salvini Chi è con il mitraglione tizio mitraglione? Io Vieni qua sopra il titolo E venite però ragazzi Stanno tutti quanti con la porta Sto sul tetto Ma qua sopra il titolo c'è il danno ciccione Mettili là sopra Guarda dove sono Vai dilo Guarda Arustaio Vai con il danno Ok Mettersi di fronte a camioncino non è una bella idea Ciamoncino E sto San montana Pisellino Nel cuirino Ciamoncino Non lo conoscete ragazzi? Che cosa è sta roba? Il ciamoncino Ma come fate a non conoscerlo? Il ciamoncino Occo la vostra sinistra e la vostra destra Un pochino ovunque Eh infatti non ho capito il cazzo Vai stanno tutti lì dentro Uno davanti Dietro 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 Oh dove? Oh questo? Oddio vieni qua che ti do lo scudo Ogni cosa cardinale ha detto Ragazzi io non capisco la mappa Non capisco la mappa Vieni che non sei morto? Come fai? Vai ad aiutare Jumpy va Uh Io non aiuto Ma ho lasciato calamaro con uno di vita Ah l'ho eliminato Io gli ho lotto due di vita infatti No ragazzi ce l'ho eliminato Sponce l'hai dietro Cancro Ah Sponcio lo scudo No non c'è una sega Sì te lo do Dov'è quello dietro? Ah sopra il tito No c'è esatto Lo vado a prendere Oddio Verda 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 Sormice lo scudo Ma che cazzo ci fanno questi qua qua? Non lo so Questi qua qua Merda Ti ha fatto il giro C'è un'amica terra C'è un'amica terra Questo è il ballo del qua qua E' in culo a questo palo Ressato qualcuno ma Va bene va bene Che palle che non fa il scazzo di danny tracer Ragazzi non capisco che si fa ci ha naruto in squadra Ha fatto il Rasengan Ha fatto degli strani movimenti con le mani Gli strani movimenti assai misterioso Jumpy dove sei tu con il Sto ammazzando calamaro Non sono riuscito a ammazzarlo Come calamaro Calamaro Oddio ma c'è lo che si chiama calamaro che la mia Raga ma non dobbiamo difendere Sì stiamo difendendo Decisamente sì Ristingiamoli Rimandiamo lì nelle loro buie camerette Nelle loro ca Oh da dietro da De Drio Eh ma fonder culo da De Drio Avanti Andrio Jumpy se vuoi una posizione dove metterti Sì stai legata buono L'ho avuta la discordia Eh però dimmela comunque che appena Eh vai Vieni qua sulla discesa dove c'è il carico Ok si Vieni sulla discesa ti metti qua sopra e ti metti tutto Ecco Ok Qua che cazzo ha detto Cadetto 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 C'è uno che ci sta facendo C'è uno che ci sta facendo Ci sta facendo Sponkill Jumpy guarda guarda jumpy Carco 2 mi sta arando Bravo mettiti in la in modalità torretta Mettiti in la in modalità torretta Scopi tutti da la Vai vai Raga abbiamo uno che ci sta facendo Sponkill Qualche piccolo problema ma chi è che m'ha mazzotto Vai Stormy Merda Oh raga non muore Non muore Vai Stormy ti sto ressando Stormy C'è la sua l'abilità È morto Perché c'è un taro sulle pareti Basta raga io cambio Non voglio più giocare come healer Ragazzi a noi ci sta facendo Sponkill però non va mica bene Ci fa i giri Però adesso ho il dragone quello che praticamente maggi tutto il sushi Ok ok Aspetta un secondo ancora facciamo la combo ogni day vai vai ottimo Aspetta No aspetta Oh double kill Oh double kill No il drago Jumpy on fire Stormy Allora regalo appena loro restano cercando di avvicinarsi cerco di fare qualcosa Chi è? Oddio Oddio che play schifo fatto Il cazzo saldo Il cazzo mi facciamo prende l'altro punto del coso Infine sempre il timer aiuto dietro che come grande grande io ragazzi sto tipo camper ando come va benissimo come lo stesso cosa dobbiamo vincere allora star mio c'è un'abilità che blocco tutte le persone facciamo il coso vediamo che la situation è giusta hanno tutti sul tetto raga non è vero sì sì è vero come non è vero come stava facendo sponchirla qua merda vai ti dò lo scudo mamma mia ragazzi dai a questo lo dobbiamo uccidere subito mamma mia è morto c'è ampi davo già fine sta giampi o non l'ho c'è anche il cash ai limiti dell'evoluto vai il minato da lontanata resto a campera come veramente gli avvoltoi va benissimo che cazzo è il cazzo di cane questo qui proprio proprio come non cazzo di drago che battuta proprio in sgamabile a cazzo di draghi a cazzo di draghi a cazzo io non sto a fare niente perché sto sto cosando basta mi butto in mezzo mi sono un po stufato di ragà il dragone quando vengono in tanti che utilizziamo c'ho lo dragone sono lo dragone tanto devono arrivare loro stac morto moruto stac morto ultramon no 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 un altro bastion cancerogeno mi ha ucciso perché io stavo ricaricando merda non meriti di vivere infamico il carrello intanto è arrivato nel primo loro checkpoint c'è proprio ggvp grandi giocatori beh spero la vinciamo noi nella star battle mi ha lanciato un cumulo di rifiuti in testa che sono morto chi si può nemmeno passare ambola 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 e ci sta un cumulo di rifiuti che non si può neanche passare guarda che lancia l'immondizia ma che schifo ah mio dio questo che palo oh bravo cura cura ragà però stiamo vincendo stiamo facendo il culo porco di ass minchia ogni lodo qualcosa che si mette a volare ed è immortale è veramente lo schifo non può esistere questo elemento in questo gioco mi perplezza conteso raga assurdo oh mamma mia c'è un pezzo di merda c'è un pezzo di merda c'è uno spazio oh ragazzo sono sul punto vai Gino Bonvino vai Gino Bonvino dai un bel bicchiere di vino vai Gino Bonvio va ora che non muore questo va Gino Bonvino poi mi hanno fatto chiaramente la gangbang coca quello con quella merda che sta portando avanti il carrello ce n'ha un altro ma dove come te stanno davanti ma cosa fa ma si contenga acribu vada vada è dietro è dietro aspetta che lo sigo no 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 13 secondi rimandatelo dietro dai v rega vi prego salite tutti su sto coso ragazzo arriva il dragone ma perché l'altro basti dai mannaggia quel porco di mai che bisogna che è già passato basta cazzo in culo non fa figli ma fa male se lo preghi solo te lo pigli bomb scusa ma mai rubato a ghil prima attento che c'è uno con la catana dietro aiuto aiuto stormino non lo becco e non lo becco ma chi è questo e non lo becchi gay gay vabbè dai raga qua è facile su ma che è facile dai dai ma ammazziamo tutti non ti preoccupare dai un minuto minchia il tempo che la portano lino un minuto sai quante cose è fatti qualcuno lo beccato a giocare a giocare in un po da me è un tellezzo u no non l'ho ammazzato non ci sto crede è morto è morto è morto è morto tirate la super tirate la super non ce l'ho vai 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 sono tutti bloccati lì e mezzo vai vai tieni uno qua dietro jumpy vai se ne è asciuto se ne è asciuto se ne è asciuto se ne è asciuto ho fatto di show aspetta che mi sto raccando la abita dai in fronte ragazzi tormiva di fronte guarda pezzo Ok che place madonna raga scusate sono troppo forti Prego prego Però questo che non muore morto di merda o l'ulti e la uso quando ci rompono troppo il cazzo Quattordici secondi Attenzione raga il dragone ciao a tutti Buono io sono il dragone così rieszo alla faccia Dragone contro il dragone Dai morto ciao Dai raga mi metto sopra 3 secondi recupero Aspetta che c'è questa merda qua davanti Ma è morto ciao in serie di 5 uccisioni Raga rimango sopra Dov'è? Ma dov'è? Ma io è questo qua che salta madonna un canguro ma che cazzo Una rana una cazzo di rana di merda È Giovanni è Giovanni rana Raga serve la mano C'è l'ulti e i suoi tortellini No raga ma che stai cedendo Oh tu stai dietro li ho presi Dai che sono finiti Raga è illegale Ma che è questo che è un mitrita Comun come i Miracle Blade di Tony Chef Vai spoglio Ma è morto Dobbiamo bloccarlo dai Quanto manca Quanto manca Non si capisce niente quanto manca Ristangumulo e calamato Oh puttana Tornuta Mestanza e bannuta Abbasco Eh? Ragazzi tutti sopra se avete una super ora è il momento di fare la strage Non c'è niente Ragazzi se siete degli uomini adesso è il momento di dimostrarlo Ragazzi al momento di tirare fuori le palle Dai non ti posso arrivare Oh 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 Giocami Ma ammazza la gente invece di chiacchierare Ma che vuoi sono morti Non fatti Ragazzi bloccatelo No raga non ti sto credendo Ragazzi vai sopra vai sopra Che ne blocchi Contentilo Contentilo Guarda che salta così tanto Ma mi viene il vomito Vai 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 Alleluia cazzo In Spagna direbbero ciupate me il Poglia Ho vinto Ho l'impressione che ho fatto la best cosa della partita Che fieri che fieri E Giampi Guardate che devasto che ho fatto Non avete idea Tempo che l'uccita l'umano Giampi Eh lo so guarda qui Guarda boom Ma allora uno Bam E' del primo Secondo Arrivo qui Terzo E' del quarto Mamma mia Mamma mia Ti chiamavano proprio Trinidad Aspetta Prevete X Grazie mille 23 uccisioni Prego prego Grazie mille E' una c***a Nessuno vuota Bella bella Nessuno d'ha votato Eh ma sono tutti Io ti ho votato Siamo arrivati alla fine del video Siamo riusciti a vincere questa partita Che pareva infinita Let's go baby Un saluto da Power Dall'Illuminati Crew Ciao Ciao a tutti Ciao Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.